Che ti smergo è certo, questo è certo, Michele è la sedina, te lo dico che hai perso E si senti che adesso faccio bingo, tu mi ti hai perso, invece io ho già vinto Arrivo qua, arrivato, qua l'uomo mangia focaccia, rimasti i miei giri, il coglione, peccato che li straccia Adesso arrivo qua, lo vediamo con lo stilo, e cazzo un manuelino non sei proprio del covino E adesso senti qui, è un più ricchi che vi pensa, guardate i pedrati, c'è lo sporco sulla testa Lo sporco sulla testa, e adesso te la cavi, sai come perché, cazzo non ti lavi Adesso arrivo qua, minchia mi accendo una brasa, non parlare che in testa è un mio grosso come una casa E poi ce lo dico qua, quando rimo, amico fai pena con voi cazzo di orecchino Michele te lo dico, guarda sono ancora in tasti, Michele non parlare, ti piacciono le zampe dei gatti E si senti, vieni adesso, ti pieghi, ti piacciono le zampe perché sembrano dei piedi Adesso arrivo qua, coglione, ho trovato con lo stilo, vediamo mio fratello disegnato sull'accendino Adesso arrivo qua, la mia rima giusta, arriva su mio fratello, ragazzi, il piccolo burda Adesso partirei con lo stilo e faccio schiva, parliamo di tua madre e lei le quante schiva Chiva sì perché cazzo la pulsona, adesso partirei con la rima che qua suona Adesso ci siamo socciccione, minchia è uno stronto, c'è un piccolo burda perché c'è un bonzo E te lo dico, minchia, e gli stilini alti, vai per terra quando cali, minchia, rimbalzi Te lo dico fatto, e adesso te lo dico, sono grosso cazzo Tua mamma mi lecca, non vendi così, lo sappiamo, e vieni adesso giusta Cazzo tua mamma, il mio cazzo nel culo lo risulta Adesso il coglione ha parlato del gasto, questo mangia la pasta, però dopo si mangia il piatto Adesso arrivo qua, con la tecnica perfetta nel culo di mio fratello, qui troviamo la porchezza Adesso ti sento lo stilo e sei asciutto, allontanati i mici perché sbampi di prosciutto Sbampi di prosciutto, altro che miele, sbampi di tutto, un po' san Daniele Adesso sentiamo il riciclo rap, è troppo comico, allontanati tu perché minchia sbampi di vomito E te lo dico, minchia, qua col microfono, ti guardo, sei brutto, mi viene il mal di stomaco Parte Emanuerino, faccio parte della mala, e parte Pedrassino, uguale figlio di puttana E se lo sappiamo, vieni adesso, questo cade, iniziamo di puttana, iniziamo di tua madre Una volta hai trovato il motorino, hai fatto il ciocco, non so di cosa fusto, ma tu sei nato da uno sbocco Adesso arrivo qua, rasta di brutto coglione, adesso è inseriti contro mano l'inciccione Adesso è fatta il riciclo, le rime qua in marina, sono nato dal vomito, tu dalla diarrea Dalla diarrea e senti questi fili, questi suoni, dalla diarrea con dentro i pezzi di peperoni Adesso arrivo qua, la mia rima è troppo brastica, tu non parlare, sei nato dalla lavanda gastrica Adesso te lo dico minchia, mo' sgomma, nel culo tu c'hai tutto il tubo di gomma Parte Emanuerino, dai adesso, adesso muoviti, non parlare che tua madre cazzo c'ha gli emorroidi E senti, lo sappiamo adesso, nel culo, te lo dico parte Emanuerino e tu c'è un pisciaturo Adesso parto coglione, con la rima più bella, mio fratello ha venduto ragazzi culo per un panino con la salamella Adesso arrivo qua, adesso con perfetta, guardate qua dietro cazzo ma assomiglia a una testa Adesso fate ricchi, con lo stile, con onore, guardate questo rapper, cazzo è un traditore Cazzo è un traditore, con lo stile sappiamo che lo squarcio è un traditore Va dalle major, si chiama mondo male Adesso te lo dico minchia, minchia, qua è pregio Vengo da te perché sei tu, stanno a major E te lo dico qua, su questo beat, una mia rima è più giù di tu e 600 is Parte Emanuerino, è tutto minchia, guarda Michele, guarda, hai la felpa sconta E se lo sappiamo, e adesso sto a ripare Michi, te lo dico, guardi qua, te lo faccio notare Adesso arrivo qua, non ho capito bene il punto, guardiamo la tua felpa, cazzo è una sporca di una macchia di unto Adesso vedi qua, il petrolio è arrivato con la felpa, ragazzi sporca, tutta d'olio Adesso senti ricchi con le rime, qua con il re, una rima mia, delle tue ne vale tre, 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 tre Beh, lo stile è troppo strano, dico questa cosa per dire resti in peace, gioca sano E va bene, cazzo te lo dico, stai sicuro amico, non sai come Gio, non serve che gli lecchi il culo E te lo dico, la mia rima non è ciorra, amici non è olio, quella è macchia di sborra E adesso vieni qua, c'hai il dito rotto, l'hai messo nel culo tuo papà E sì, lo sappiamo, è un reso improvvisato, io le hai messo, sei rotto perché tuo padre ha scorreggiato Non ho mai visto con le tipe troppo nane, nel culo di mio fratello parmigiane e melanzane Adesso arrivo qua, senti qua come ti scosso, adesso arriva Manuelino, cade e fa il botto Adesso faccio il ricicco, la rima mia mattagna, sappiamo, tua madre ti infila la lasagna La lasagna sì, con lo stile dal gendarme, la lasagna sì, con le palline di carne Adesso arrivo qua, senti amico come per formo, tua mamma nel culo tutta la pasta al forno E non parlare amico di lasagna, perché tua mamma nel culo è 64 quartiere lavagna Adesso arrivo qua, adesso qua c'è mafia, Michele nel culo, il tiramici della mamma di Katia E ci senti, cazzo di assunta, Michele lo sappiamo, la corta è unta Adesso arrivo qua, cazzo uomini, ti ha altre fonde, mio fratello nel culo, mi cuoco il microonde Adesso arrivo qua, con la rima troppo spazzica, non c'ha da mangiare in casa, va a mangiarti la plastica Adesso faccio il ricicco, lo stile, e senti non ci credi, ti rubicchi qui il buco del culo Con l'olio il Johnson Baby, Johnson Baby, senti questi fili divini, Johnson Baby si, l'olio dei bambini Adesso arrivo, il mio fil è di porfora, tu usi il clark perché nel culo tu c'hai la porfora E te lo dico mica, ma ti cadi, è meglio che il culo dopo un po' te lo lavi Michele, fatto e frutte, Michele nel culo di frutta, ti metti le fere E si, lo sappiamo, e adesso mi ti accorta, se tu suoni qua che è magro, le tene la tua forma Adesso arrivo qua, coglione, basta rifare, togliamo questo argomento, se no questo va a mangiare Adesso arrivo qua, e sto basta qua rifare, non parlo più di mangiare perché ti comincia ad eccitare Adesso fa terricchi con lo stile, qua l'intomaco, facciamo più sbocchi e ti rimangi il vomito Ti rimangi il vomito, guarda Fedra come ciuccia, si vissuti al vomito, vista la cannuccia Adesso che mi dico mica qua, sono rani, non parlare amico che dalla cannuccia ti pieghi la sguarda come frappe E te lo dico con lo stile improvvisato, che il bifo farà un maggiolino per gelato Fate manolino e senti il rap facca, non parlare ai frappe però alla cacca E si senti, il rap è troppo bello, Michele invece profuma, profuma di pisello Adesso arrivo qua, adesso cosa cazzo non scleri, guarda mio fratello è arrivato l'uomo dai denti neri Adesso arrivo qua, questo qua, io più fanco, non parlare di Fedra che anche cazzo, cazzo tu c'è il bianco Adesso fa terricchi con la riva troppo bella, Fedra si fila i tastolini Nel buco della cappella, nel buco della cappella, albero e il vino Adesso fa terricchi con lo stile, senti i gironi Adesso qua te lo dico, mi piace con questi lagna, la cappella te la fai mangiare come dai piragna E te lo dico, questi figli è cresce, te la mangiano perché tu non hai più il bello Michele te lo dico, io non compro le buste, mi se ne sa brufoli, mi sembrano le montagne russe E si senti, adesso lo fai pure tu, cazzo parte Manuelino e ti faccio tu e giù E' inutile che ti nuovi, è inutile che scalci, vada perché mio fratello lo cazzo lo stai prendendo a calci Adesso arrivo qua, lo vedi che cos'è un coglione, prende a calci mio fratello furma da pallone Adesso senti, dici con lo stile che puoi invadere, quello non metto su tuo fratello, cazzo è tua madre Cazzo è tua madre, perché è una faccione, sappiamo tua madre, è troppo sazia buona Adesso ti dico, l'anima che qui ci è piaciuta, su madre con l'anima perché cazzo si è tornuta E te lo dico, mica qua, te l'ho dato, ti è piccato tutti gli altri colpi schiassi Dai, non lo hai Adesso ti dico, cazzo che mi invasca, rimanere con i suoni